Preghiera della sera Dio d'amore, nostro pastore e nostro custode, abbi fetà di coloro che ti implorano nella disperazione e nell'abbandono. Vieni in loro aiuto. Mostra loro che pur nella loro miseria, tu li chiami a condividere la ricchezza del tuo grande amore per loro, perché tu sei l'amico di chi non ha amici, sempre ricco in misericordia. Amen. Grazie.